partello di 15 secondi 50 sinistra 3 più vai 30 10 5 3 1 vai sinistra 3 più vai 30 destra piena 50 destra piena corta lascia 100 a vista e stacca forte vedi birri tornante destro 2 bene i tornanti sinistra piena 30 tornante sinistro 2 100 destra piena lascia 30 stacca forte tornante destro 2 e anticipa sinistra piena 30 tornante sinistro 2 chiude per destra 5 meno tieni in sinistra 4 più tieni subito destra 4 corta lascia 20 tornante destro 2 chiude in anticipa sinistra 3 più in destra piena 20 tornante sinistro 2 chiude chiude in destra 5 lunga vai alla cappella sinistra piena corta 40 destra piena vai 50 stacca al birri ritarda poco destra 2 più lunga lunga gira e tieni e ritarda poco sinistra 3 più corta per destra 5 in anticipa sinistra 5 corta piena vai 40 tornante sinistro 2 30 distra 5 meno corta salta credici e vai 100 ai cartelli sinistra piena 50 sinistra 3 su ponte 50 chiesa destra 2 meno gira tanto in sinistra 4 corta subito destra 3 più chiude occhio interno 50 ritarda destra 3 tieni e subito sinistra 2 più corta chiude in stai sotto destra 2 meno gira un po 30 albero destra 2 più e ritarda tanto sinistra 3 che chiude 2 ed entra a fine rail 30 sinistra in destra 1 gira e ritarda poco sinistra 2 più tieni 20 destra 3 corta continua lunga e allo specchio sinistra 3 meno lunga gira entra al secondo palo in destra 4 corta lascia per destra 2 più rota tieni tanto alla fine e subito gicanda a destra 3 elementi 30 sinistra 3 più credici 50 ai cartelli sinistra 2 corta subito a destra 3 più vai 100 muro ritarda e credici sinistra 5 meno chiude corta entra al portone 50 birri tornante sinistro 2 per destra 2 meno lunga gira chiude in sinistra 5 lunga lunga continua piena del cartello 50 birri entra sinistra 5 corta piena 50 destra 4 meno lunga vai 30 gicanda sinistra per sinistra 5 due tempi piena rotta stai largo sotto di 1 50 stai sotto destra 5 vai 40 entra al birri sinistra 4 più credici dai alla discesa facciamo bene come prima 100 al rail sinistra 6 due tempi credici 50 stacca forte destra 2 due tempi chiude il secondo 40 destra piena 100 al rail sinistra 4 più corta in destra 5 meno tieni subito sinistra 3 meno corta lascia in sinistra 3 meno tieni subito destra 2 gira per sinistra 5 corta vai 80 stai sotto sinistra 3 vai 30 destra 5 piena no 50 destra 5 stacca forte subito sinistra 3 meno gira e vai occhio a sto destra che era sporco prima specchio sinistra piena in destra lunga piena credici gicanda sinistra 3 elementi sotto di 4 50 ritarda poco sinistra 5 corta piena 50 ritarda poco destra 3 più vai 50 al rail sinistra piena 40 sinistra 4 piena per sinistra piena 40 destra 4 più corta in sinistra 5 corta salta subito destra 5 vai 70 a casa destra 3 più lunga gira tieni in sinistra 5 corta lascia no subito destra in sinistra 1 più gira apre per destra 5 piena 30 destra piena in alla chiesa sinistra 5 corta in destra 5 meno vai 30 stacca forte destra 2 più gira vai ritarda sinistra 5 lunga entra chiude al palo ed entra 50 50 destra 3 più corta lascia in stai sotto destra 3 meno vai 30 anticipa sinistra 5 piena lascia 40 occhio sinistra 3 più lunga lunga gira e chiude al blu in sinistra occhio buco destra 3 più corta lascia per destra 3 meno tieni in stai sotto sinistra 3 meno gira chiude 30 prena sinistra in destra 1 più gira vai 50 destra piena chiude 3 meno tieni subito tornante sinistro apre per destra piena in anticipa sinistra piena 50 sinistra 5 meno vai 20 stacca forte sinistra 2 sotto di 4 7 4